Ciao Paola e benvenuti a tutti gli amici di Buongiorno Cielo. Oggi sono orgogliosissimo. Per prima cosa ti presento le mie nuove ricette e come seconda cosa ti presento la bellissima cucina che mi è stata offerta dal gruppo Airest. Come idea iniziale ho voluto una lasagna, classica ricetta della tradizione italiana, però ho fatto una mia rivisitazione con zucca e funghi porcini. Come primo ingrediente abbiamo la zucca, i funghi porcini, degli aromi per saltare in padella sia la zucca che i funghi porcini, il necessario per preparare la besciamella e del formaggio grattugiato. Per la zucca useremo una cubettatura grossolana. La zucca è un ingrediente molto versatile, può essere usato sia per piatti dolci che per piatti salati. Come prima fase salteremo la zucca, ovvero la faremo diventare una tortiglia. Aggiungiamo un filo d'olio, un aglio in camicia, che schiacciamo leggermente, e un po' di peperoncino. Sta friggendo, inseriamo la zucca. Aggiungiamo un pizzico di sale. A questo punto la zucca si è insaporita al punto giusto, aggiungiamo del brodo vegetale per aiutare la cottura, eccolo qui. Stesso procedimento per i funghi, un filo d'olio d'oliva, un aglio in camicia, aggiungiamo i funghi porcini. Anche in questo caso aggiungiamo un pizzico di sale e a fiamma bassa li facciamo insaporire leggermente. Passiamo alla preparazione della besciamella. Vi ricordate come si fa la besciamella, vero? Burro, farina, latte, un pizzico di sale e noce moscata. A questo punto anche la zucca è pronta. Passiamo subito alla composizione della nostra lasagna. Partiamo con una base di besciamella. Aggiungiamo della lasagna. Introduciamo altra besciamella. Della zucca. E dei funghi porcini. Completiamo con del parmigiano. Di solito io consiglio un 2-3 strati, non di più. Quindi ricominciamo da capo. La lasagna è pronta, andiamo ad infornare. Caldissima. Completiamo il piatto con un pizzico di parmigiano fresco, un po' di prezzemolo per decorare il piatto e un filo d'olio d'oliva. La lasagna zucca e funghi porcini è pronta e dal Alberico. Buon appetito!